Ragazzi, buonasera, raga, eccoci qua. Stasera stiamo per affrontare un'altra battuta di pesca. Stiamo andando a Ponte Cagnano, ormai è diventato il mio spot di pesca preferito. Purtroppo che devo fare? Tutte queste catture mi richiamano. Stasera abbiamo pure due ospiti, i due Pasquale, Pasqualino e Pasquale. Ciao raga, come state? Tutto bene. C'è anche Rita, il mio amore, come sempre. Il video sta avendo un successo enorme, mi sta facendo piacere, ma non avete idea, stiamo solo festeggiando. Se vi piace questo video lasciate il like anche a questo qua e iscrivetevi al canale, ragazzi, stiamo salendo, stiamo diventando tanti. Insieme siamo più forti. Dai, ci vediamo dopo, vi faccio vedere gli inneschi e un po' il tutto perché me l'avete richiesto, ragazzi. Stavolta ogni promessa è debito. Promesso e vi accontentate. Ciao, a dopo. Ragazzi, rieccoci, arrivati sullo spot di pesca. Raga, come vi avevo promesso, adesso vi faccio vedere tutto. Raga, allora, questa è la mia canna preferita. Questa è la Tempesta della Colmich 150, la adoro. Questo mulinello della Tica, lo Schepter, una leggenda, raga, lo sapete tutti. Il bobbina c'è uno 040 della Colmich Honda 1000. Raga, ecco il mio terminale. Allora, raga, piombo scorrevole con salvanodo e brillatura. Terminale 028. Raga, guardate che capo d'arenicola stasera abbiamo avuto, stupendo, bellissimo. Raga, adesso proviamo ad effettuare un lancio e vediamo cosa succede. Speriamo. Muovere. Hai finito? Dai raga, che Dio ce la mandi buona. A dopo. Ragazzi, rieccoci. Canne impostate. Sembra una toccatina. Vediamo. C'è un bel maretto proprio. Cercando di insidiare qualche spigola oggi stasera. Ci è venuto a trovare anche Sbafo col suo nuovo canale. Iscrivetevi anche a lui, raga. Mi raccomando, ragazzi, seguitemi. Vabbè, ci aggiorniamo. Abbiamo cambiato spot di pesca, là era diventato insostenibile, c'erano troppe alghe, ogni lancio un recupero, alghe a non finire. Ora stiamo nel porto di Salerno, ci muoviamo per un'altra oretta, stiamo tutti sul pontile. Speriamo, a dopo. Allora raga, fine pescata, purtroppo stasera niente da fare, vento fortissimo, mare agitato, abbiamo cambiato due spot di pesca. Noi ci abbiamo provato fino alla fine, è vero ragazzi? Sì. Purtroppo niente da fare. Vabbè, se vi è piaciuto il video lasciate il like, iscrivetevi al canale, un saluto, surf casting nel golfo, al prossimo video! Ciao ragazzi! Ciao.